Io credo che chi in casa ha avuto problemi di persone che non riescono a superare la soglia del dolore e abbiano un'opportunità di dire, una libertà di dire basta, non ce la faccio più, sia un atto di civiltà. Così il segretario veneto della UIL si dice favorevole all'approvazione della legge sul fine vita in Veneto, un passo avanti verso la libertà di poter scegliere in modo dignitoso, dice. Oggi, che è una giornata importante, ci sia uno spazio per dare libertà alle persone. Dello stesso parere anche il segretario nazionale. Si tratta di una scelta di coscienza, così Bombardieri oggi in visita a Mestre. Noi pensiamo che sia una scelta di civiltà. Si parla tanto di avere la possibilità di scegliere e su temi così importanti ognuno di noi deve avere la possibilità di scegliere in tutta coscienza qual è la scelta finale. È Toigo a spiegare il dramma vissuto in casa in prima persona in seguito alla sopraggiunta malattia del padre. Io l'ho vissuto personalmente da una parte e con mio padre da un'altra, vi assicuro che è una cosa impossibile. Legge sul fine vita e autonomia differenziata. Per Bombardieri la sanità deve essere universale per tutti. Siamo convinti che sia un tema affrontato con tanta ideologia e in previsione delle prossime scadenze elettorali. Continuiamo a chiedere un Paese che abbia servizi riconosciuti dalla Costituzione uguali in tutte le parti del nostro Paese.